Silvio Berlusconi ha partecipato al party organizzato a Milano da Federica Panicucci. La conduttrice di Mattino 5 ha deciso di festeggiare la conclusione di questa edizione del suo programma, invitando sulla terrazza di casa sua un nutrito gruppo di amici, insieme ai personaggi che con lei hanno lavorato alla buona riuscita del programma. A un certo punto, a sorpresa, tra gli ospiti è sbocato fuori Silvio Berlusconi, accompagnato dalla fidanzata Francesca Pascale. Grossi sorrisi da parte della Panicucci che sperava in un suo intervento e che, una volta terminato il party, ha voluto ringraziare pubblicamente il cavaliere. Aver la cena a casa mia presidente, è stato un regalo bellissimo. Al party, oltre a Berlusconi, hanno partecipato Alba Parietti, Mauro Crippa, Paolo Giordano, Claudio Brachino, Maria Rita Parsi, Valerio Meroleide e Manuela Titocchia. Numerose sono le foto che la padrona di casa si è scattata insieme al fondatore di Mediaset. In tutte Federica esibisce un sorriso radioso, un segnale chiaro del fatto che l'intervento di Berlusconi deve averle fatto sinceramente piacere. Numerose le foto pubblicate sui social network dai presenti al party. In tutte o quasi compare il presidente che pare abbia intrattenuto gli ospiti con una serie di varzellette e aneddoti divertenti. Sempre accanto a lui, in un abito verde, la compagna Pascale. Chi se ne frega!